Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video, io sono Dante e oggi continueremo Far Cry 5 con Matti E ci siamo ritrovati in questo buco orribile Il gatto si è bugato, Matti? Eh sì Oh scusa Scusa Adesso ci mangia, adesso ci mangia Ok andiamo E la madonna Ma mi fa male? No, non mi fa male Qua è aperta Eh sì aspetta qua però passi quindi cosa fai Oh Matti Guarda Guarda Cosa cazzo Oddio Ma ti fuggi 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 Qua è brutto Madonna che fossa Madonna che inquietudine Porco mondo Cazzo è stato Che cazzo Siamo sicuri? Eh minchia Esplosivo proprio Oh Matti Il serpente, la biscia La biscia qua lì Vaffanculo Serpente di merda Minchia guarda Si è pieno di macchie Ah no Stanno scomparendo Stanno scomparendo Ma siamo sicuri Che non stiamo andando Dalla tipa A caso No Eh non E' una via per le scorte Stanno Magari la via Era l'altra E noi stiamo andando Dalla parte della tipa Ma secondo me No Intanto Non l'abbiamo neanche ancora Sbloccata Non è al massimo Eh sì lo so Però cavolo Cioè che magari Comunque le secondarie Certe volte ci sono I personaggi principali Che ti rompono il caso Allà Allà Matti E io ho tirato Ho tirato una leva Matti aiuto Matti Matti dove sei? Non ho mai una luce Sono qua nella luce Ma perché noi non abbiamo la luce? No aspetta Non ucciderlo Ah scusa Che devo fare le kill con Con l'arco Eh vabbè vabbè No dovremmo ritornare indietro Non lo so Io Dovevi saltare da laggiù Matti c'è troppa gente Da qua Come hai fatto? Ho saltato Poi ho premuto X Matti Dove sei passato te Non c'era niente Lo sai? Sì lo so Ci stessi di merda Poi li butti giù E poi sono ancora vivi Devi dire Che l'altro Il colpo di grazia Ho aperto la porta Matti ho aperto la porta Ah boom Oh la madonna quanta roba E cazzo hai preso Sai che sembra che stai facendo la cacca Vediamo cosa vedo in te Penso di sì Proviamo Tentarlo a nuoce Sì Madonna Matti Non ti immagini cosa vedo Mentre corri Eh poi lo vedrai Controllo prima tutto Controllo Io intanto tolgo il coso della minima Poveri che è fastidioso Ok Riesci anche a beccare preciso Il Le cose del Ma le passate se gli spari Ti distruggono Sì Però devi levarti Non mi metto il cuore in faccia Eh senti Fottetti un po' Allora vediamo ancora Dove c'è che sono Ce n'è uno che riesce a prenderlo benissimo Io vado a disattevare all'altro Vado a disattevare l'altro Ma per disattivarlo Non posso sparargli Non puoi sparargli? Ah no Sì uno più L'altro In più vicino Non riesco Sento che dentro la ferra Ce n'è uno Lo sto disattivando Matti Ok Chiudo l'altro Ok disattivati Ok Allora stai insammatico Questa cosa mitraietta Che Quel mitraione Che miraccia Cazzo Non mi dà neanche il tempo Di sparare In colpo in testa Ok Io ho uccisi tutti Cazzo Tutti corpo a corpo Neanche un'arma Beh l'ho fatto anche il cecchino Il cecchino mi piace Come terza arma mi terrò Un arco Un cecchino Io sicuro mi tengo un pompa Poi bisogna vedere cosa mi terrò Ecco sicuro L'arco Peccato del padre Ok Matti guarda là Brucia i campi di Gaudio Ah bruciarli proprio Va bene Ok Che cosa c'è la giunzione De masse Eh c'è Ah perché si è provato a bruciarla Eh si Gli ho lanciato una molotov C'è una tipa C'è la tipa Dai si Gli ho tirato un pugno in faccia Matti Ahia Eh sono dentro le Le cose Ah merda Arrivano i tipi adesso Io disattivo Matti Faccio tutto io Qualcuno sta bruciando i campi di Gaudio Lo stiamo per il padre Ehi vice Sta arrivando fini Preparati è la tua occasione Aereo Matti È sull'aereo Questa Poco di merda Poi non la posso neanche appena Perché mi fa mettere in me Di questi due cani Oh dobbiamo seguirlo Cazzo Eh minchia Ho capito Ma dove cazzo sta andando No Elimina Fennay Raggiunge il luogo In cui si trova Fennay Sì Che bello Che bello sta capito che qualche volta vanno infelimenti che sono gli alleati che devono cercare di salvarmi Eh sì Eh sì È carino Ah qua sotto vi devono andare Vieni sotto Matti Dove? Ah ma c'è un buco qua Eh vaffanculo Andiamo allora Matti Ce lo vado a saccheggiare però qua Minchia lo sciacallaggio Vai così Sì Eh Ora Aveva parlato anche il titolo qua Dove cazzo è? Ah aspetta un po' Merda Tu sei pazzo Oh ma guarda che ha anche parlato il titolo qui Boh senti Andiamo a fare un'altra Andiamo a fare dell'altro Cioè Boh Dimenticavo Il portatile si connessi al gps sulle loro barche Fio eh Quindi trova il computer Trova le palle Morda Troviamo anche i contenitori E poi torni fai saldare in aria Cazzo Ah il tuo motore non mi serve in aria Ma che mi sta mangiando le palle Ah me la fai anche tu leccando Vabbè Che cazzo ho il gatto Che cazzo ho il gatto Che cazzo è che usa le fiamme Uè Che cazzo è Il mio gatto no Cazzo riamma male se che io era Che cazzo è che è rimasto ancora in vita Eh Vabbancuro Stavastrare Purtroppo persone che ci sono lastrate Che caglione Madonna Eh Matti Io non posso abbandonare questa zona qua Rifiuta Che cazzo è che cazzo è che cazzo è un po' di più Sì Ma in cielo era protettivo è morta così a parte che vedo tutto completamente strabico io, madonna dovevamo scendere semplicemente dal veicolo, va bene ancora con sta scena, mi hai rotto un po' le scatole bionda io non capisco pensavi davvero di continuare a fare quello che ti pare senza conseguenze mi sono comportata correttamente mentre tu sei un egoista tu hai costritto qualcuno ad andarsene senza che volesse farlo la madonna che cosa volevi diventare? un eroe? lo sai che cos'è la tracotanza? no l'arroganza nei confronti degli dei e chi se ne frega? i greci era una pericolosa forma di orgoglio che invocava la dea Nemesi colei che cercava vendetta se vinco questa mano devi indossare una spilla cosa ne dici? scala reale se l'unica lingua che capisce la violenza parlerò nella tua lingua no lo fa morire e quando avrai il loro sangue sulle mani vedremo quanto ti sentirai un eroe vedremo quanto ti sentirai un eroe no il tizio spilla avrei voluto trovare un altro modo ma tu hai fatto la tua scelta ma tu hai fatto la tua scelta chi ha aperto le porte? oh merda sono dentro ti ho detto che non volevo andare mi fia che non coglione questo questo qua rompeva tanto il cazzo all'inizio oh dobbiamo rispondere eh vabbè cazzo ma ti è stato drogato che mica vuoi di più non coglione gli edemiti hanno la sala di controllo nomellino qualcuno siamo soltanto no respingeteli ma sono già da la peggio vabbè meno male almeno cioè dai andiamo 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 devo ucciderne ancora uno è come sto cazzo di lanciarazzi eh speriamo di riuscirlo a fare oh questo lo dico però sono il pallino di madre oppa chi segnalatore figurati che se che scendavamo quando eravamo arrivati là dal segno pensa ah ma merda ma sono proprio sopra ok ok ma ti entriamo mi serve un'altra arma cazzo ma basta questi coglioni no ma che ho bloccato bloccato là si mantelità ancora e ho solo queste manti di armi ok sono riuscito a salire ok matti sono sul tetto eh c'è da arrampicarsi qua matti mi serve un'altra arma ok almeno il fucile d'assalto da cecchino scusa no eh beh vorrei vedere bella tiraglio un pugno a sta zoccola l'ho fatto l'ho fatto trova 3 si libera l'area che sta arrivando patta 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 che c'è il secco con il silenzatore merda sto morendo dai non ti fa ancora il secco vado con il pronto dai ma mi fa scendere dai gioco di merda ok sono riuscito a scendere ok bella mi hanno trovato Tracy trova la chiave trovata merda ti prego non mi dire che ok pensavo che morisse sono preso male minchia però hanno fatto un altro gioco dove il personaggio principale non parla e mi dà fastidio perché cazzo i Far Cry sono sempre stati dove parlano vabbè ecco quello che fa prende distrugge trova uccidila non fargliela passare mh che tonoro sì volevo vedere anche il cadavere di quell'altro coglione vabbè Matti poverino anche lui dai esce un po' su che sento la voce dov'è quella zoccola ah dovevamo uscire bene molto più semplice di quello che mi aspettassi ora capisci quello che posso fare vieni a me e ti mostrerò un mondo che non credevi possibile andiamo Matti andiamo a uccidere quella bastarda che alberi fantasiosi comunque sì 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 c'è il tipo sono tutti pazzi come il padre pure lui hanno contagiato il tuo scerifo ti ha impedito di seguire ma ora lui conosce il suo scopo e si unirà alla nostra famiglia nell'Etene e se cercherai di vivere ok e noi il tuo scerifo era un muro cosa è la madonna ehi Matti non ti ricorda qualcosa? no no i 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 ma è possibile oh ma che cazzo è Dragon Ball questa è Goku è diventata ma vediamo che con quei cazzo cioè quelli fanno più male di persone con le armi quelli è un colpo che ti giorgono tutta la vita sì non c'ho manco il medikit guarda anche lei ti scioglie l'ho trovato l'ho trovato l'ho trovato l'ho trovata lo trovato l'ho trovato anche un po' che stiamo l'ho trovato come neanche cazzo è un colpo che ti faccia una bambina che ha bisogno L'hai stuprata Matti Sei un mostro Si Oh oh ma ho buttato a terra Perché no? Morco mondo Sparagli sparagli Eh minchia io non ho vita Cazzo via Ah merda Matti Sei morto No Matti Oh l'ha uccisa Che buco di culo Perché ho premuto due volte R1 Quindi mi ha fatto Minchia sei un deficiente Non sai quello che stai facendo vero? Joseph crede di essere il nostro salvatore Ma sarei tu a decidere cosa succederà Sei stato l'inizio Sarai la fine Ho sempre saputo che sarebbe andata così Seguirai la via Salverai il tuo sceriffo Sarai L'eroe E poi Sceglierai E se non lo scerterai Se la caverai Ok Ma che cazzo? Ah c'è di qua Matti Ma beh ma come cammini? Oh madonna E anche te non è che sei da meno eh Nel bunker Dove cazzo stiamo andando Matti? No Che posto di merda è Ah lo sceriffo Ecco cos'è Perché c'è un alce? La madonna E voi siete i miei Ehi ma c'è tutta la gente? No amica Dovevi aspettare che finiscono di parlare Porco mondo Ah si può sentire da fuori le armi Eh si Eccolo eccolo Mi han trovato Madonna che occhi Non mi resta molto tempo sai Il Gaudio Lo devi fermare Devi fare in fretta Oddio no No sceriffo Ma almeno facciamo qualcosa Non stiamo lì a guardare Infatti Tu guardagli qualcosa Digli qualcosa No devi far giù Ma sparagli alle gambe Piuttosto Fai qualcosa Non stare a guardarlo Dai Eh vabbè dai Ma solo ora Ehm Cosa devo Ok va bene Andiamo Ma dove cazzo si va? Ci sono le scale qua Ci sono le scale Matti Andiamo Vieni qui novellino Presto Madonna quanto tempo ci mette Madonna vai dai Quanto c'è? Quanto c'è? Vai vai Vado a chiudere l'altra Eh si ma mi sta sparando Porco dio Eh eh Ho capito Merda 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 Niente Niente Ok Ok apro la porta E andiamo Ricarica Matti Ricarica Apro l'altra Minchia ancora Porca puttana Che cazzo è scoppiato Ce n'è ancora una Da distruggere Matti Merda Dove cazzo è? Ma tu andavi avanti Senza guardare Eh merda Faccio io Vai avanti Vai avanti Mennomale che è più pulita C'è un cazzo di juggernaut Ma minchia non si riconoscono Quei figli di puttana Ok fai attenzione Matti Ok fai attenzione Matti Allora porta fuori il juggernaut Ok fai attenzione Andiamo Matti Andiamo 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 Apo la porta io Ok corri corri Merda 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 Mi stavo per buttare Guarda che come cazzo c'è anche il nitro Ah boh matti è tutta droga questa tutta droga Eh vabbè dai Questo è un po' esagerato è come cosa È in Bane River regione liberata Non è mica il boss finale Sì però vabbè che cazzo il boss finale è il boss finale non mica puoi farlo all'ultimo Hai una brutta cera Sì sono uno straccio eh Ti serve aiuto per rientrare? No no ce la faccio Non credevo ce l'avresti fatta Hai salvato un sacco di brava gente Non dimenticarla Ehi mi serve una mano Devo andare Sai c'è stato un momento Prima che arrivassi tu Avevo perso la speranza Non vedevo via di uscita Ma tu mi hai guidato E abbiamo perso della brava gente Ma tutti qui tutti noi siamo vivi per merito tuo E sono fierissimo di te Non fiero fiorissimo Noi siamo degli eroi finalmente Secondo me un po' ci sperava anche quella ragazza Sperava che la salvassimo Però mi dispiace cavolo è andata male E questo? La mia fate La mia fate Non è stata la prima a portare quel nome Ma sicuramente era la più devota Era come molti di voi quando è venuta da me Perduta Ferita Ho riposto la mia fede dentro di lei Ed è diventata angelica Perfetta E ora quei peccatori ce l'hanno portata via E la fede è ciò che ci unisce tutti Senza di lei siamo perduti E noi non perderemo mai la nostra fede Che proverà a farci del male Dovrà soffrire Guerra alla droga Bene Adesso Va bene ragazzi il video si conclude qui Lasciate un like o commento e condividete se il video vi è piaciuto E io e Matti vi salutiamo E ci vediamo alla prossima Ma saluta Matti Ciao ciao Ah ci godo pezzo di merda Ciao ciao Grazie.